Antonella Malosto con l'attesa. Attendere costa fatica. L'attesa racchiude una realtà che ancora non si conosce e non sappiamo sia quella che desideriamo. Rovista nella mente come un tarlo alla ricerca delle infinite variabili e se fosse proprio una variabile pazza a vincere l'attesa, l'ansia trasuda dalla pelle e sei un altro. Lavori sulla ricerca specifica di una calma che sicuramente risiederà in una strategia. Ma non la vuoi proprio, vuoi solo che finisca l'attesa. Il mondo è fuori e continua a ruotare attorno al suo asse. Qualcuno si accorgerà di quello che sto vivendo? I passi, i rumori del fuori di te non ti trapassano. Solo l'orologio ha la tremazia. Perché oggi va così piano? Poi quell'incidente, quei pantaloni, quel maglione, quel sorriso. È lui. Tutto si fonde, il cerchio si ricompone. Gioia immensa. Poesia tratta dal libro Nodi di desideri. Aletti, editore.